Dio ha creato gli Ussari assieme al loro cavallo Un'unica anima in due corpi diversi Generale Haddick I guanti fabbricati a Berlino non hanno uguali Non mi intendo molto di guanti Sono un uomo di guerra, non di moda Portatemi un paio di quei famosi guanti, Haddick Come volete, mia regina Impossibile conquistare Berlino Lasciano sempre a noi il lavoro sporco Avete mai combattuto con gli Ussari? Certo, contro i loro Ora saremmo alleati Ussari Sembra che voi li ammiliate No, non sopporto i cavalli Mordono e scalciano Cavalcheremo di notte Ma è da quotare Yoshka Mi serve il tuo famoso talento diplomatico Il mio cosa? Quando lei chiama Quando lei chiama Io vado in guerra ogni giorno della mia vita Adorato cugino I tuoi figli non hanno un padre per colpa sua Questa è l'ultima volta che faccio il diplomatico Che diavolo state facendo? Sto bussando Magari ci lasceranno entrare Viva un morto Lo condurrò al vostro cospetto Lo preferirei molto No, non sopporto i cavalli Ma è tutta lo sapere Non sopporto i cavalli Non sopporto i cavalli Ma è tutta lo sapere Grazie.